Musica Quella era una croce binaugurale, una rotella celtica e lì una volta c'era un portale medievale a schiena d'asino tamponato C'è la croce sulla seconda Musica Il mire dell'anno 1000 È una M un po' gotica, no? Con il mo' abbreviato millesimo San Giacomo Ah ecco io ti devo per porceli 1250 Anche le pietre sono messe regolate Quella è un bel romano Però è un bel romano Cos'è il bancho? E' un po' Un po' Il dolore è bene resistito al sole. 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 Il dolore è benissimo. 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 Il dolore è benissimo.